I turbinanti colori del cielo convergono verso un sole brillante. In primo piano uno scarno animale nero, a cui sta sgorgando una lacrima, guarda con nostalgia una razza morta, capovolta quasi fosse responsabile della sua fine. Un uomo in posa innaturale, forse un contadino, forse un pescatore, trattiene il caprone. Il mare poco profondo, nel quale apparentemente si trovano l'uomo e il capro, riflette il rosso del cielo, in violento contrasto con il maglione giallo dell'uomo che, come l'animale, mostra la lingua al sole. Gli ardenti e appassionati colori e la natura reale danno al dipinto un'impronta espressionista. Molti quadri di Boyd esprimono la passione eroica e i relativi tradimenti e sensi di colpa. Nato in Australia da una famiglia di artisti, visse in Inghilterra dal 1959, dove godette della stessa ampia considerazione raccolta nel suo paese d'origine.